dire. Eccola! Voglia il cielo che sia di buon umore! Mi pare il rimbolto, ma qualche volta sa fingere. Non vorrei che dissimulasse. Oh, su, non principiamo a sofisticare. Servo umilissima, signor Fulgenzio. Questa umilissima si poteva lasciare nella pena. Mi scappò, non volendo. La riverisco. Che fa, sta bene? Sto bene io. Ed ella come sta? Oh, benissimo. Ottimamente. Me ne consolo. È molto allegra questa mattina. Quando sono in grazia sua sono sempre allegrissima. Sono torbido, non mi vorrei inquietare, ma ho paura di non potermi tenere. Che dice ella di queste belle giornate? Con quest'ella? Con quest'ella mi ho un pochino sturbato, signora cara. Questa mattina sono stata in complimenti e mi è rimasto il fra le labbra. I complimenti? E con chi? Con certe amiche che sono venute a favorirmi. Anzi, l'hanno detto di tornare questa sera per condurmi a spasso con loro. E cosa avete risposto? Che ci andrò volentieri. Senza di me? Sicuro? Mi piace, si accomodi. Oh, bella, mi avete mai condotta qualche sera a spasso con voi? Non vi ho mai condotta perché non mi avete mai ordinato di farlo. Ma avete perché avete altri impegni? Io? Ma che impegni? E via! Che serve? Anzi, se avete qualche mazzo di carte che vi avanzi, favorite portarmelo, che mi diletterò un poco dopo cena a giocare una partita con mia sorella. Ma che novità è questa? Che discorso è questo? Cosa c'è sotto questo vostro ragionamento? Niente, signore. Faccio per non andare a letto sì presto. La sera voi avete sempre fretta di partire e vi compatisco perché avete i vostri impegni, i vostri affari importanti. Ed io mi diletterò a giocare con mia sorella. O andrò a spasso con le mie amiche. Signore Eugenia, ci conosciamo. Prenderete anche ciò in mala parte? Ci conosciamo, vi dico, ci conosciamo. Ah sì, ci conosciamo e ci conosciamo. Ma il mio servitore in casa vostra non ci verrà più. Che importa a me che ci venga nel servitore del padrone? Già, queste sono le sue solite buone grazie. Tabacco? Se sono andata a far quattro passi con mia cognata. Cosa c'entra vostra cognata? Che importa a me di vostra cognata? So perché dico. E non avrete più il piacere di tirar giù quel balordo del mio servitore. Mi meraviglio di voi che parliate così. Vi torno a dire che non mi importa niente né di lui né di voi. Non mi importa di me né di lui e né di me. Oddio mio, non si importa di me. Né di lui né di me. Non si importa di me. Non mi importa di me. Né di lui. Smettetela che mi fate girare il capo. Non si importa di me, non si importa. Né di lui. Animo. Smettiamola con queste sbagliatelie. Non si importa di me. Non si importa di me. Facciamo scena. Non si importa di me. Non si importa di me. Non ne posso più. Avvertite almeno che siete pazzo davvero. Sì, son pazzo, son pazzo. Non lo volete finire? Cagna. Crudele! È l'amore! A ogni meno ma cosa subito si sdegna! Va in bestia! Non posso offrir niente il signor delicato! Finalmente chi vuol bene da compatire! E a una donna le si deve pur donare qualche cosa! Bella maniera di farsi amare! Sì, avete ragione! Ogni giorno siamo alle medesime! Compatite, non farò più! Non mi fate di queste ragazzate che non ne voglio! Andrete a spasso stasera? Se mi parerà. E con chi andrete? Andrete con me? Sicuro? Non volete venire con me? Se ci veniste volentieri. Ma cara Eugenia, ma è possibile che non siete ancora certa dell'amor mio? In un anno circa che ho la cara consolazione della vostra amicizia, vi ho dato mai scarse prove d'amore. Ancora mi volete fare il torto di dubitarne? Lo so che vi sta sul cuore quella povera mia cognata, ma sapete il debito che mi corre. Mio fratello, che l'ama teneramente, me l'ha con calore raccomandata. Sono un uomo d'onore e sono un galantuomo. Non posso abbandonarla, non posso trattarla con inciviltà. Se siete una donna ragionevole, appagatevi dell'onesto. Compatite le mie circostanze. E per l'amor del cielo, Eugenia cara, non mi tormentate. Oh, via! Avete ragione, compatitemi, conosco che ho fatto male. Basta così, che mi si spezza il cuore dalla tenerezza. Oh, mi vorrete sempre bene? Credetemi che domandandomi questa cosa voi mi offendete. Ve lo domando sempre,
vorrò in eterno. E se il cielo vuole non passerà gran tempo che sarete mia. E che cosa aspettate? Il ritorno di mio fratello. Non potete maritarvi senza di lui. La convenienza vuol che la stessa. Io lo so perché differite. E perché? Perché avete paura di disgustare vostra cognata. Maledetta sei mia cognata. Maledetto sei io quanto fai. Eccolo qui, non si può più parlare. Ma siete provocati. Vi rimetto a non dir più una parola. Non potete parlare senza dire delle sciocchezze. Le sciocchezze le dite voi, signor insolente. Ora vi faccio vedere qualche spettacolo. Non chiamate. Pazzo. Andrò via. Andate. Non ci tornerò più. Non mi importa. Oh, portami via.